Mi vedete con uno sfondo un po' diverso dal solito. Sono in un posto in cui non avrei mai pensato di fare una live. Sono nel laboratorio del cacao di Sharon, che ci stiamo spostando in un altro laboratorio, quindi vedete un sacco di roba dietro che praticamente è tutta piena o di cacao o di roba da spostare nel nuovo magazzino. Perché sto facendo questa live? Uno, perché è sabato, due, perché sono in Olanda e piove e quindi, visto che sto aspettando Sharon che finisca di lavorare, sta facendo un photo shooting nell'altra camera con un nostro collaboratore fotografo e sono qui a farvi questa live parlando di quello che sta succedendo negli ultimi giorni. Sono qui in Olanda, mi sono spostato per un matrimonio e tra qualche giorno saremo poi di ritorno a Cagliari. Quindi, di nuovo, questo che vedete è sicuramente uno scenario non usuale per me, però riesco a lavorare anche da qua perché siamo a casa della madre di Sharon. E cosa vi volevo dire? Due o tre cose. Uno, che ieri ho avuto un'ennesima eh, diciamo conferma che la medicina convenzionale anche qui in Olanda fa desiderare e non solo in Italia. Quindi molte volte parliamo di male della nostra medicina convenzionale in Italia pensando che siamo gli ultimi arrivati. In realtà eh, possiamo fare a volte tutta di un'erba un fascio. Cioè, cosa è successo? Che ieri mi è stata fatta una domanda da una persona che soffriva di dizziness, in italiano è senso di sbandamento, o comunque di vertigini, che poi non è un senso vero di vertigine, e ne sta soffrendo da circa 2 o 3 mesi. So cosa sta passando questa persona perché la conosco e non farò il nome per privacy. E mi ha detto: guarda, siccome sono arrivato qui in Olanda dopo 3 anni che non vivevo qua perché mi sono spostato dall'Olanda a Cagliari, sono venuto qua, ho trovato questa persona e mi ha detto che soffriva di questi sintomi e cosa ne pensavo. Ehm, I sintomi di questa persona sono dizziness, cioè quindi senso di sbandamento, senso, cioè ha problemi anche con quando ci sono tante luci, magari sai, avete presente quelle luci da discoteca che sono molto forti e lampeggiano molto? Ok, quelle luci là danno molto fastidio a questa persona. È difficile per lei addormentarsi, a volte si sveglia nel mezzo della notte, sintomi allo stomaco, quindi non digestione ottimale, senso di gonfiore allo stomaco, ansia sicuramente, irrequietezza. Questa persona quindi ha avuto questi sintomi, è andata dal dottore, dal medico, e il medico le ha detto che questi problemi sarebbero dovuti da una problematica al cristallo, senza neanche dirle perché e per come ci sono queste problematiche al cristallo dell'orecchio. C'è un piccolo cristallo nella zona dell'orecchio, nella zona diciamo non all'interno dell'orecchio, mettiamola così, non voglio entrare nel complicato. E senza neanche fare una visita dall'otorino, le ha detto il medico a questa persona di andare dal fisioterapista, di farsi dare degli esercizi vestibolari, si chiamano, esercizi che vanno a rimettere a posto, in sesto il sistema nervoso dal punto di vista del balance, dell'equilibrio. Possiamo usare questi esercizi attraverso gli occhi, attraverso quindi il riequilibrio del sistema nervoso, attraverso appunto il sistema oculare. Ora, senza andare troppo nel tecnico, quello che però non le ha detto il medico è che il suo sistema nervoso era molto molto stressato, molto in iperallerta. E secondo lui, secondo questo medico, questa sua problematica si sarebbe risolta semplicemente con questi esercizi. Ora, siccome io conosco questa persona, conosco il passato, conosco la parte diciamo emotiva, conosco la parte psicologica, e le ho detto: guarda, questa parte qui mi sembra molto riduttiva rispetto a quello che ti ha detto lui, perché se fosse veramente una questione di cristallo,
qualcosa che non va da una parte dell'orecchio, uno, avresti risolto molto prima di essere arrivata qui dopo 3 mesi e non aver risolto. Due, non avresti avuto questi problemi a livello visivo, nel senso che ci sono proprio delle problematiche a livello visivo, ma non perché non vede bene, semplicemente perché la luce, l'intensità della luce dà molte problematiche a questa persona, ha tutti quei sintomi che vi ho detto prima, quindi sonno, digestione, stress, ansia, tutte queste cose che non arrivano direttamente dal sintomo stesso, ma dalla sua situazione sociale e psicologica. Perché vi dico questo? Perché è ovvio che non è una problematica di cristallo, ma è una problematica olistica, dal punto di vista mente-corpo, di sistema nervoso ipersensibile. Ed è la stessa cosa che succede molte, molte, molte volte al 95% dei miei clienti che mi chiedono un aiuto. Quindi veramente date importanza a quello che vi dice il medico, ma siete anche, non dico scettici, ma andate oltre, perché la medicina convenzionale non va a mirare su una questione mente-corpo, cioè non va a prendere in considerazione tutto insieme, almeno con la medicina convenzionale, quella di oggi. Quella di una volta, forse di 100 anni fa, sì. Quando le ho detto queste cose a questa persona, mi ha detto grazie Alessio perché mi hai salvato un sacco di ansia, un sacco di preoccupazioni, perché io pensavo veramente che queste cose sarebbero dovute arrivate da una problematica all'orecchio. Ora, qualsiasi cosa io le avrei detto, ehm, l'avrei comunque confortata dicendo che non era una problematica strutturale, ok? E perché sono così confidente che non lo è? Perché conosco la persona, perché ci ho passato del tempo a parlare con questa persona, perché non è la prima volta che le parlo, è una persona comunque nella famiglia, nel ramo familiare, e quindi so cosa ha passato negli ultimi mesi, se non negli ultimi anni. Ha comunque una figlia cui non è stata, cioè comunque che ha avuto delle problematiche, no? Che ha dovuto stare molto molto dietro questa figlia. Non è stato un passato facile, quindi ci sta che oggi, dopo un periodo molto stressante, è arrivata ad avere questi sintomi, ok? Quando li ha avuti questi sintomi, li ha avuti dopo un periodo di alto stress. Tu dirai, ma perché non li ha avuti quando c'era quello stress? Quando siamo dentro questo stress al 100%? Il sistema nervoso è molto molto intelligente, non ci manda i sintomi immediatamente perché ha una certa, diciamo, tolleranza allo stress. Eh, quindi tutto arriva nei momenti in cui siamo più calmi, o dovremmo essere più calmi, o dopo un periodo stressante. Quindi magari passano 2 o 3 mesi prima che i sintomi arrivino su, a volte passano magari 6 mesi, a volte passerà un anno prima che i sintomi arrivino molto forti. Il problema è che quando arrivano dobbiamo capirli, non dobbiamo più andare a far finta di niente, come la maggior parte delle persone fa, no? Cioè nel senso, ho un dolore al collo, non mi passa dopo un mese, 2 mesi, faccio finta che insomma non sia là, oppure mi faccio fare dei massaggi non andando a indagare il perché e il per come ho ancora questi sintomi, e purtroppo questi sintomi vanno solo che aggravarsi, quindi il dolore cronico tende ad aggravarsi e tende a diventare quindi sempre più intenso, con una non solo intensità ma con una frequenza anche più corta. E bisogna veramente educarsi a tutto ciò. E spero con questi miei video che ti dia un supporto nel capire che comunque ogni aspetto, ogni dolore ha un significato spirituale, se vogliamo. Perché spirituale? Perché ti sta facendo capire che c'è qualcosa all'interno di te che stai o sopprimendo o che stai, diciamo, non guardando con una consapevolezza giusta, e quindi è una sorta di messaggero per un'evoluzione.
Ecco perché dico spirituale, non perché chissà che cos'è, no? Il dolore è un'intelligenza, i sintomi sono intelligenze che servono per evolverci. Quindi se una problematica è lì da tanto tempo, non cercare semplicemente di andare sui sintomi e spegnerli, perché non ha senso oggi far questo, perché tanto anche se li spegni si riaffioriscono o riaffiorano da altre parti del corpo, quindi sta a te decidere non avere più il dolore al collo e trovartelo alla schiena tra un anno o tra 6 mesi, oppure veramente capire che quel dolore al collo è qualcosa, è un messaggio che non hai capito. Quando dico messaggio sto parlando di nuove consapevolezze, di cui tra l'altro abbiamo parlato con Luca Gonzatto in una delle nostre ultime interviste del canale YouTube. Se vuoi, anzi, ti consiglio di andarlo a vedere l'ultima intervista con Luca, perché è un ragazzo molto molto profondo, molto intelligente, che sta anche avendo molto successo su quello che dice, sulla meditazione, sulla consapevolezza. E queste nuove consapevolezze che ti voglio rileggere ora sono le stesse che potrebbero andare a darti degli indizi sui tuoi dolori. Che tu ce li abbia al collo, che ce li abbia alla testa, che ce li abbia alla schiena, non ha importanza, perché quando parliamo di dolore ed un sintomo partiamo da una radice che è il sistema nervoso, e se ti dico che ogni dolore ha una spiegazione spirituale, ora lo capirai perché. La prima consapevolezza di cui abbiamo parlato con Luca è quella del bisogno di approvare gli altri, del costante bisogno di approvare gli altri. L'ho visto su di me tante volte, lo continuo a vedere tante volte su di me, e fin quando tu non stai veramente vedendo questa cosa, tendi a usare più energia del solito e anche a reprimere più energia del solito. Quindi il problema del dolore cronico è una problematica, se vogliamo, energetica, più che strutturale, più che corporea. Fin quando non capiamo che il dolore è energia, che i nostri pensieri sono energia, non andiamo veramente alla soluzione. Perché quando vai a farti una risonanza magnetica, non guardano quell'energia. Non è possibile vedere ad occhio nudo quell'energia, la puoi sentire attraverso appunto il sintomo, il dolore. La seconda consapevolezza è l'aspettativa irrealistica e la paura di non essere abbastanza. Quante volte ho dovuto veramente lavorare su me stesso per trovare il coraggio di fare questi video e di farli sempre con più disinvoltura, perché queste aspettative realistiche, questa paura di non essere abbastanza mi bloccava da dire le cose che ti sto per dire oggi, perché pensavo che non fossero ancora all'altezza, che c'erano sempre delle altre persone, degli altri terapisti, degli altri medici che ne sapessero sempre di più di me, e io dicevo sempre, ma figurati se adesso queste parole che dico io potrebbero aiutare qualcuno, no? Mi sminuivo, quindi c'era una bassa autostima. L'aspettativa irrealistica dall'altra parte, quindi il perfezionismo, di dire ok, ma se faccio il video o se faccio questo lavoro, io devo eccellere, devo avere successo. Il successo come lo posso avere? Aiutando più persone possibili. Quindi mi mettevo a volte dei paletti già prima di fare le cose, che però mi bloccavano e mi davano tanta, diciamo, resistenza. Ora io sono sicuro che anche tu hai questa resistenza. Ci sono delle aspettative che sono irrealistiche. Non vuol dire non puntare alto, ma vuol dire che se a volte tu arrivi a casa dopo che hai lavorato 8 ore al giorno in ufficio, magari dei figli a casa da badare, e pensi che tutta la tua casa deve essere perfettamente in ordine, ogni volta questa è un'aspettativa realistica. Capendo che comunque quello non definisce la tua persona, non definisce la tua vita, lo lasci passare. E questa pressione, quindi che non ti arriva dalla casa in ordine, questo è semplicemente una sorta di... è semplicemente un esempio, cioè non voglio dirti che questo è l'esempio sempre della casa in ordine, però ti faccio un esempio, questo qua.
Quindi le aspettative realistiche ti portano pressione. E possono essere aspettative riguardo al lavoro, possono essere aspettative riguardo alla famiglia, possono essere aspettative riguardo a delle relazioni con altre persone, magari anche familiari, di cui tu veramente hai un conflitto e non riesci a risolvere. Queste sono tutte energie che vanno a crearsi e portare quindi un disbilanciamento se non usi la consapevolezza giusta. 3. Relazioni tossiche e manipolazioni. Tante persone che ho seguito negli ultimi anni hanno avuto delle relazioni o col partner o con insomma marito o moglie che non andavano bene. C'era una mancanza di dialogo, c'erano delle relazioni tossiche dove quella persona avrebbe dovuto mollare l'altra persona. Io non sono l'esperto di relazioni, non sono qui per questo, sono qui per farti capire le relazioni tra il dolore e la tua psiche e i tuoi pensieri e quindi dal punto di vista spirituale anche cosa succede quando ci sono questi sbilanciamenti. Non sono qui a dirti come fai a ritornare a una relazione, diciamo, ottimale, ma sono qui per darti degli indizi che probabilmente, se soffri di dolori persistenti, potresti entrare in questa consapevolezza della relazione tossica o manipolativa. Semplicemente indaga su questo aspetto. Se trovi che questa parte per te è, diciamo, congruente a quello che ti dico, magari una psicoterapia mirata su questo aspetto della relazione potrebbe aiutarti a risolvere il dolore cronico. Dico potrebbe perché non è magari solo quello, ok? Magari ci sono altre credenze limitanti che ti portano ad avere dolori cronici, oppure semplicemente condizionamenti di tanto tempo che ti hanno portato fino ad oggi a storare, diciamo, a immagazzinare energia, tra virgolette, negativa che deve essere portata in superficie, che ti deve far cambiare per poi risolvere una sintomatologia che è arrivata a diventare cronica. Quindi vedi, ci sono tanti aspetti del dolore di cui ti sto parlando adesso. Numero 4, paura del cambiamento e controllo ossessivo. Questa parte qua ne abbiamo parlato anche con Luca, è un qualcosa che veramente la paura del cambiamento non finisce mai. Però dobbiamo capire che ci sono certe transizioni della nostra vita in cui stiamo resistendo a un qualcosa, ci stiamo attaccando a un qualcosa che non ci sta servendo più. E quindi io no, l'ho notato molto spesso, magari nel lavoro, quando avevo quel lavoro di prima, nell'informatica, stavo facendo un lavoro che a me non piaceva e quindi mi stavo attaccando a una cosa che non era mia e avevo paura di cambiare, e in questa paura del cambiamento avevo tanta pressione addosso e che a me si andava a ripercuotere nel collo. Il perfezionismo, non sto qui a spiegartelo, il senso di colpa e i rimpianti, questo grandissimo punto, perché è veramente qualcosa che lì, fin quando non capisci che ci sono dei rimpianti causati dal passato, che ti stanno veramente, te le stai portando dietro come dei grandi massi sulle spalle, cosa vuoi? Cioè, non puoi pensare che queste cose non si ripercuotono nel presente. L'8, attaccamento delle cose e delle persone. 9, l'ansia del futuro e rimuginia del passato. Anche qui stiamo parlando delle stesse cose. Ora questi sono i 9 punti di quelli che abbiamo parlato in una più grande intervista con Luca. Detto ciò, ti sto dicendo questo perché è buono, è importante ripeterlo ogni volta. Fammi sapere nei commenti, tra l'altro ragazzi ho qualche tempo per rispondere alle domande, non so se riesco a vederle adesso qui, top chat, vabbè, vediamo se mi arrivano, se avete delle domande scrivetemele qua perché ho qualche momento per rispondere, altrimenti per chi invece non era nella live, nella diretta, me le farà nei commenti e poi risponderò successivamente. Quindi ora qualcuno sta entrando, ecco sono I'm in live, give me 5 minutes.
Ok, thank you. Sì, era Sharon che stava cercando di entrare dentro la stanza per darmi il cacao. Anzi, ragazzi, dammi un minuto e prendo sto cacao benedetto. Eccoci qua. Così magari vi parlo anche del cacao. Non so se si vede. Vabbè, no, forse si vede così. Ecco. Questo è il cacao cerimoniale di Sharon, di cui tra l'altro è sponsor del mio canale. Vediamo se ve lo faccio vedere. Eh, che è questo qua. Allora, il cacao all'interno è fatto così, no? E tu penserai, ma questo è cacao normale? Cos'è, che differenza c'è tra l'altro cacao? In teoria dovrei farvelo dire da Sharon direttamente, però parlerebbe solo in inglese. E questo è cacao cerimoniale, ovvero ad uso medico, per loro medico, per noi che non pensiamo così in grande, così spirituale, in modo spirituale nella nostra società, diciamo semplicemente che è a scopo ricreativo piuttosto che a scopo di integrazione, ok? E il cacao mi aiuta tantissimo, uno, a fare questi video che vi faccio, due, siccome il caffè a me non è che dà tanto beneficio, a parte per il pre-training, il pre-palestra, perché mi mette molta ansia, mi mette molta irrequietezza, soprattutto io non posso prendere il caffè dopo le 2, perché dopo le 2 del pomeriggio. Perché? Perché non riesco a dormire la notte. Cioè, arrivo alla sera che sono molto molto energico e quell'energia dovrei usarla magari per fare un altro training, ma non è la cosa migliore. Quindi il caffè, a mio parere, per me, va bene al mattino, non dopo mezzogiorno. E la stessa cosa del cacao, però il cacao, quello che succede col cacao è che non ti dà quell'effetto ansiolitico del caffè. Il cacao tra l'altro è un grandissimo, ehm, ha tantissimi minerali all'interno, tra cui zinco, magnesio, che sono poveri nella nostra dieta e che molte persone li integrano dall'esterno, no? Con degli integrazioni, degli integratori. Però il cacao ce l'ha già all'interno. In più, questo cacao arriva da popolazioni indigene del Centro America che ci arriva diciamo in modalità integrale con dei chicchi del cacao e viene poi lavorato qui in Olanda dove poi viene poi processato, minimo processato, senza far perdere questi minerali e poi venduto in tutto il mondo, in tutta Europa. È una compagnia che si sta ingrandendo molto negli ultimi anni, abbiamo iniziato tra l'altro assieme io e Sharon, io con la mia Neurobalance e lei con la sua, e diciamo che ci confrontiamo tutti e due su varie cose del nostro business. Ovviamente lei ha un prodotto, io ho più un servizio perché faccio questo tramite l'uso delle mie sessioni terapeutiche, però questa parte del cacao, tra l'altro, cioè il cacao stesso, quello suo, lo raccomando a molti dei miei clienti. E se volete andare a vedere, dargli un'occhiata, andate sul sito veneziano, anzi Herbal Cacao con la H, herbalcacao.com e tra pochissimi giorni iniziamo anche ad aprire un centro di distribuzione a Milano, dove poi quindi il cacao verrà distribuito a meno di 5 euro in tutta Italia, perché adesso costa sui 8-9 euro la spedizione dall'Olanda e so che per magari la maggior parte delle persone sembra una spedizione abbastanza cara rispetto ad altre che magari fa Amazon a 3-5 euro. E nei prossimi quindi mesi arriverà a molti degli italiani, diciamo quelli che non l'hanno ancora conosciuto, perché siamo tra i pochi in Europa che facciamo questa cosa. Dico siamo perché io ho sempre aiutato Sharon dal punto di vista tecnico per il mio ex lavoro da informatico. E adesso invece uso il suo prodotto principalmente per i miei clienti, per me, per una questione di salute e benessere mentale e ovviamente psicofisico. Qualcuno mi stava scrivendo, vediamo se riesco a vedere la chat.
Non so ragazzi come si vede, perché ho messo la telecamera in orizzontale e stavolta non si vede. Ehm, Vediamo un attimo. Datemi solo un secondo. Live chat. Non so, non lo so, non si vede. Forse... Ah, show chat. Boh. Non so perché non si vede, ragazzi. È la prima volta che lo faccio in modalità verticale, anzi orizzontale, quindi non riesco a vederli. A meno che non mi scrivete subito, allora vedo il messaggio da quando esce, ma poi non lo riesco a rivedere in questo momento. Scusatemi. Quindi ti vado a rispondere a chiunque tu sia una volta che ho finito la chat, la live in diretta e ti rispondo nei commenti direttamente. Quindi sì, vi ho detto queste 9 consapevolezze che sono molto importanti da sapere, soprattutto perché la terapia, quella di Neurobalance, è quella del non solo essere coscienti di quello che accade all'interno, ma poi anche mettere in pratica queste cose, perché veramente non serve a nulla se non metti in pratica. E la messa in pratica è il cambiare l'abitudine, cioè se tu pensi a un qualcosa tipo, mi hanno detto che il mio dolore al collo è nato dalla mia ernia C5-C6, ok? Facciamo... Ciao Alessio, te li rimando. Oh sì, prova a rimandarlo. Ehm, Relazioni tossiche anche con i genitori, soprattutto padre. Trasferirsi potrebbe fare la differenza, almeno per me, per abbassare i sintomi cronici. Ehm, Certamente, ora vi sto riprendendo questa domanda, certamente ti fa la differenza, perché ti mette in un ambiente in cui tu ehm, non sei bombardato sempre in continuazione da quei pensieri. Questo nel breve termine, nel lungo termine una relazione non è che semplicemente si elimina dalla lontananza, perché sì, puoi nel breve termine cambiare posto, cioè te ne vai o blocchi quella relazione, nel lungo termine però bisogna stare attenti, non dico stare attenti, ma al rimuginio, no? Se quei pensieri continuano ad andare su quella relazione e ci sta che comunque vanno ogni tanto su quella relazione, però nell'immediato sì, il cambiare ambiente è assolutamente, se puoi, di beneficio. Ma l'ambiente in generale, tra l'altro, meno male che mi hai chiesto questa domanda, perché l'ambiente in cui viviamo molte volte non è verso la nostra guarigione. Quando dico ambiente non parlo solo del posto fisico in cui siamo, ma delle relazioni delle persone in cui sono in quell'ambiente. Vi faccio un esempio. Ehm, Ieri ero ad un evento, ok? E ho visto che c'erano in un gruppo di persone delle persone sovrappeso e la maggior parte di queste erano sovrappeso proprio in quel gruppo là. E io lì ho visto chiaramente come gli amici si stessero diffondendo le stesse credenze e si stessero, diciamo, omologando l'uno con l'altro, come se fosse normale essere sovrappeso. Ma quando io vi dico sovrappeso, ragazzi, non dico semplicemente 5-10 kg in più, sto parlando al limite dell'obesità. Quindi è vero che non è una questione solo di nutrizione, ma sicuramente lì ci sono dei pensieri, delle credenze limitanti e tossiche in quell'ambiente. Se quella persona prende e cambia gruppo e va in un gruppo con persone che hanno diciamo, norma peso, sono sicuro che quella persona beneficerà, solo cambiando l'ambiente, neanche cambiando, diciamo, neanche facendo una terapia particolare. Questa è la stessa cosa che succede ancora con più potenza nell'ambiente familiare. Se puoi e se noti che quell'ambiente familiare non fa per te, è tossico, non riesci a cambiarlo ehm, con, col dialogo, probabilmente c'è qualcosa che devi cambiare al di là di questo. Eh,
mi sono perso l'altra domanda. E questo è quello che volevo dirti, insomma, quindi sì, se puoi farlo, ovviamente so che non è facile, ma questo deve partire da te. Nessun terapista ti dirà cambia relazione, cioè questa deve partire da te. Se sai che sei arrivato al limite, che il dialogo non funziona e che insomma forse è meglio cambiare. E quindi vi stavo dicendo, dopo la consapevolezza c'è il cambiamento, c'è qualcosa che bisogna fare. Appena mi sistemo economicamente, mi trasferisco adesso che i sintomi sono leggermente diminuiti, farò una consulenza con te e ti spiegherò tutto. Sì, guarda, trovi sempre con piacere se posso aiutarti, prenotati, guarda il link in descrizione e prenotatevi. Tra l'altro, su questa cosa qui delle opzioni di aiuto, le opzioni di aiuto sono, ve le ripeto perché molte persone mi conoscono o da poco o sono arrivati magari solo da questa live e dicono ok, chi è questo Alessio? Cosa fa? Come mi può aiutare? Io aiuto la maggior parte delle persone gratis, come? Attraverso i miei video YouTube. E queste sono gratis per tutti. Poi c'è l'altro step, è quello del libro. Ho scritto il libro, tra l'altro è uscita l'ultima edizione qualche mese fa, dove ho messo insieme un po' tutte le informazioni che secondo me sono importanti da sapere per fare l'altro step, ovvero quello di implementare queste cose su di te, farle. La meditazione è sicuramente una di queste, ma non è una classica meditazione, cioè gli strumenti che vi do sono strumenti mirati al dolore, ok? Quindi la meditazione mirata per il sintomo. Non è semplicemente una meditazione di ok, adesso respiro e tutto va giù. No, ci sono cose in più da fare. Quindi lo step dopo i video, che sono per tutti gratuiti, ve lo dico perché delle persone mi dicono, ma le tue consulenze costano tanto. Ma io aiuto la maggior parte delle persone gratis, quindi se vuoi fare un percorso poi personalizzato, questo è il mio lavoro, è ovvio che, insomma, che devo metterci un costo in tutto questo, no? E soprattutto non lo faccio con chiunque, quindi le poche persone che seguo le seguo con un costo, se vogliamo, medio-alto, ma perché alla fine hanno il mio tempo e la mia energia. E vediamo comunque dei risultati differenti rispetto alle persone che semplicemente seguono i video. Per fortuna molti che seguono solo i video gratuiti comunque trovano del giovamento. Quindi il primo step è quello del libro e poi ci sono i percorsi di affiancamento uno a uno. I percorsi di affiancamento uno a uno sono o solo con me o con me e la psicoterapista. La psicoterapia del team, la psicoterapista o le psicoterapiste del team sono persone che io ho scelto, eh, quindi ho selezionato, quindi non sono semplicemente psicoterapiste le prime che ho trovato, ma sono secondo me le migliori psicoterapiste nell'ambito della psicosomatica e della psicologia del dolore. Questo perché? Perché mettiamo la psicoterapia? Perché sappiamo che può velocizzare tutto quel processo di consapevolezza che puoi fare da solo. Ciò non vuol dire che la psicoterapia lavora per te, cioè la psicoterapista ti aiuta a portare più in consapevolezza delle cose e a cambiare dei meccanismi ehm, attraverso la terapia IMDR, per esempio, o il tapping o ehm, la BVRT, ok? Quindi le psicoterapie non sono solo quelle talk therapy, perché io evito quella parte lì, di parlare tanto dei problemi, ma più di trovare degli approcci pratici al problema. Cioè se io continuamente ripenso a una problematica, possiamo andare a modificare quel pensiero, non dico il pensiero, ma l'attivazione di quel pensiero. E qui l'IMDR o la BVRT aiutano. Ovviamente non sono le uniche tecniche che usiamo, e
sono sicuro che attraverso il mio approccio più la psicoterapia, che comunque fa parte del mio approccio, la persona va dritta al risultato invece di aspettare mesi se non anni. Già fatta talk therapy con zero benefici. Ecco, infatti, io stesso ho fatto talk therapy. Da una parte ti aiuta, ma c'è un limite, cioè non possiamo continuamente parlare dei nostri problemi sperando che cambi qualcosa. Ecco perché la terapia IMDR piuttosto che la BVRT sono terapie che usano delle tecniche di neuroplasticità del cervello proprio per disattivare alla radice una certa emozione. Quindi se ho avuto per esempio, vi faccio un esempio, io ho avuto un passato traumatico, c'è stato un evento particolare e se penso a quell'evento, esempio un incidente stradale, se penso a quell'evento mi arriva ancora quell'ansia, quel senso di pressione, quel senso di vuoto allo stomaco, quel senso di tristezza. Ok, queste psicoterapie di cui io uso e che insomma faccio usare ai miei clienti sono psicoterapie che ti portano a non vedere più quell'evento con quella stessa emozione, ma con molto più distacco. Questo si usa principalmente per traumi, ma non solo, ok? Anche magari per cose un po' più banali. Esempio, un nostro cliente Rudy, tra cui è uscita anche la testimonianza sul nostro canale, sul mio canale, Rudy soffriva di dolore persistente alla schiena e ha capito che uno di quei trigger che portavano il dolore su erano le costanti email ricevute in posta. Lui è un imprenditore, Rudy è un terapista imprenditore e riceveva tante mail ogni giorno e queste mail portavano sempre più pressione addosso. Quindi ogni volta che vedeva queste mail nelle box, nella posta in arrivo, ma decine di mail ogni giorno che diventavano poi centinaia se non le andava a rispondere, gli portavano ansia. Cosa abbiamo fatto? Abbiamo fatto delle sessioni con Rudy su questo aspetto qua, in modo che il cervello scollegasse quella cosa di ansia, pressione alle email che arrivavano. Sembra una cosa, diciamo, magica, ma non lo è. E quindi ogni volta che vedeva queste mail che arrivavano, lui era calmo, era più calmo, respirava con più profondità. E nonostante ciò, cioè, nonostante tutto, lui comunque sapeva che doveva rispondere a quelle mail, ma la pressione non ce l'aveva più come prima. Questo è stato uno di quegli shift che poi gli hanno portato molta consapevolezza di quanta pressione si stava portando addosso da mesi, se non anni, sulla schiena. E questa è una di quelle consapevolezze. Poi ci sono stati altri aspetti di cui abbiamo lavorato con Rudy, principalmente sulla credenza. Questo è stato un mio lavoro, la credenza che la schiena fosse degenerata o che ci fossero delle problematiche ai dischi, che ci fossero delle debolezze a livello della struttura della schiena. Tutte queste credenze erano state passate da medici, da mesi e da anni di medicina convenzionale in cui ti hanno detto e vi hanno detto costantemente che dovete rinforzare la schiena, che dovete fare gli esercizi per portare più forza muscolare, vi hanno detto che se hai mal di schiena ti devi rinforzare il gluteo o gli addominali. Cioè tutte queste cose che si sono dette per tanto tempo, o la postura per esempio, che però purtroppo ragazzi non è la verità. Cioè ve lo dico da fisioterapista, mi hanno insegnato, anche a me, mi hanno insegnato che il problema della schiena era un'attivazione, era una mancata attivazione muscolare. Ma non lo prendi più in giro un fisioterapista che ha avuto dolori cronici per 5-6 anni al collo, dicendogli queste cose. Cioè, puoi prendere ancora, non dico in giro perché poi sembra che i terapisti prendano in giro, no. È che non sono consapevoli la maggior parte di molte cose che succedono nel corpo, soprattutto di quei fattori psicologici e sociali di cui vi parlo sempre. Quindi fai sport, inizia a muoverti, non aver paura eh, di andare a bloccarti con la schiena perché se fai quel movimento allora
qualcosa si rompe a livello dei dischi, piuttosto che aggravi la situazione. No, non puoi aggravarla la situazione perché il problema non è fisico, o meglio, non è unicamente fisico, è del sistema nervoso, ok? Quindi è normalissimo che ci sono queste paure, ma queste credenze bisogna poi andarle a smontare una dopo una finché tu a livello consapevole sai dov'è che stai lavorando. E il lavoro è sempre unicamente sulle emozioni, sui pensieri, sull'autostima, sul senso di perfezionismo, sul fregartene di quello che pensano gli altri di te, sul dire le cose anche quando è difficile dirlo, quindi avere delle conversazioni anche difficili col proprio partner o con le persone che ti stanno intorno, dicendo la verità e non nascondendo di più su una sorta di maschera perché hai paura del conflitto. Ok, questo voglio dirti. Quindi alla fine dobbiamo ritornare a essere più autentici e in pace con noi stessi, semplicemente. Ecco perché vi dico sempre che c'è un aspetto spirituale a tutto ciò. E il dolore è un sintomo che ti porta a un cambiamento. Se non vuoi cambiare, te lo tieni e probabilmente ci muori col dolore. Ma questo non vuol dire che te lo devi tenere, perché puoi cambiare, cambi tu, cambi i tuoi pensieri, cambi le tue abitudini, ti puoi fare aiutare da dei terapisti e anzi ragazzi vi invito a farvi aiutare, cioè non dico di venire da me o entrare nel mio programma, ma chiunque trovate lì fuori, fatevi aiutare. C'è da qualcuno che ti porta fuori un po' la tua comfort zone e non andate dai soliti terapisti che dicono ah questa è la postura, ah questa è l'orecchio, il cristallo dell'orecchio, no, questo è il rinforzo dei glutei, ah ti faccio un'agopuntura e sistemiamo tutto, cioè no, perché non è così, non è così, altrimenti non sarebbero 1 su 5 italiani a soffrire di dolori cronici e queste sono statistiche che purtroppo sono diventate sempre più gravi. Ehm, ma non dovrebbero, perché con tutte le informazioni che abbiamo oggi sul sistema nervoso dovremmo iniziare a prenderci in mano la nostra responsabilità della salute e non credere a tutto quello che il medico ti dice solo perché ha un camice bianco, ok? Credete, non dico non credete, credete, però prendete tutto un po' con le pinze e la medicina convenzionale, come dico spesso, è bravissima ad escludere problematiche gravi, tumori, infezioni, malattie autoimmuni, fratture. Ok? Queste 4 cose sono bravissimi a escluderle. Ciò non vuol dire che se io ho dolore e non noto che ci sono dei sintomi strani nel mio corpo che non capisco, non è che dico ragazzi non vado al pronto soccorso, cioè se ci sono dei sintomi che secondo me sono da infarto oppure da problematiche più gravi di quelle che io ho studiato, cioè sono il primo che dico cioè, andiamo dal dottore, però una volta che abbiamo escluso problematiche gravi e il dottore non sa neanche più cosa vuole dirti o cosa devi fare per la tua problematica, lì sappiamo che stiamo entrando in un ramo psicosomatico che ancora non è ben conosciuto dalla medicina convenzionale. Arriva, però ci stiamo arrivando piano piano. Quindi è utile leggere, informarsi. Il libro del dottor Sarno so che adesso è praticamente diventato introvabile, non so, da un po' di anni da un po' di mesi che vedo che in molti siti non lo trovate. Non so se sono stato io la persona che poi ha fatto andare su le vendite di questo libro, che tra l'altro non è neanche mio, e che ultimamente non si sta trovando. Qualcuno lo trova su Amazon, Guarire la mente e curare il dolore, questo è il libro del dottor Sarno in italiano, però ragazzi se voi sapete l'inglese vi invito a leggerlo in inglese. Uno perché a volte si perde qualcosa nella traduzione, ehm, e due perché avete molta più, ehm, come dire, avete molta più, capite se sapete l'inglese anche attraverso altri terapisti, tanti altri casi studio
di guarigioni da dolori cronici, se quello che vi dico io è la cosa giusta. Io veramente spero che le persone mettano in pratica quello che dico, ma non perché lo dico io, ma perché lo dicono altre centinaia di terapisti mondiali che usano questi approcci per curare il dolore cronico. E quando dico curare il dolore cronico non vuol dire mantenerlo, cioè conviverci, vuol dire cambiare vita. Cioè, le persone che mettono in atto queste cose cambiano vita. Cioè, vuol dire che se prima non andavi a farti la camminata in montagna perché avevi paura dei sintomi, oggi te la fai, perché sai che il problema non è nel corpo, è nella psiche, è nel sistema nervoso centrale, e quindi una volta che sei entrato in questo processo di guarigione, il sistema nervoso diventa sempre meno attivo, o meno iperattivo, così che i sintomi vadano giù, ma tu non avrai paura di questi sintomi neanche poi quando inizi questo processo, perché sai che non puoi rompere nulla. Okay? Il dolore potrebbe esserci, potrebbe arrivare con meno intensità, con meno frequenza, e va ben così finché non diventerà sempre meno, finché oggi, da qua a 3 mesi, vivi una vita totalmente diversa. Però lo so che ci sono tanti terapisti che lì vi hanno detto ti prometto questo, ti prometto quell'altra, fai questi esercizi in 3, in 2 settimane, in una settimana tutto finisce, fatti una sessione con me, manipolazione alla cervicale, cric croc, a posto. Lo so, siamo circondati di queste terapie che promettono tutto in un modo molto molto rapido, però poi sappiamo che non funziona. Un po' come i soldi facili, no? Cioè fare soldi dall'oggi al domani. Se ci sono persone che hanno fatto delle imprese e ci sono voluti 20 anni, 15 anni prima di esplodere nel mercato, ci sarà un motivo. La stessa cosa è sulle terapie, cioè non crediamo che una terapia possa essere così efficace in breve tempo. Potrebbe essere efficace in breve tempo perché la persona ha avuto una maggiore consapevolezza durante il processo di gathering di informazioni. Quindi se tu stai vedendo i miei video da, non so, 1 mese, 2 mesi, 3 mesi, un anno, e poi fai una terapia magari con me, o con me o con la terapista, potresti avere un risultato efficace in breve periodo, ma perché? Perché hai seguito una marea di altri video prima. Cioè il tuo cervello iniziava a prendere una consapevolezza diversa giorno dopo giorno. Quindi non vuol dire che tutto è nato e si è risolto in una settimana o in un mese, ma si è risolto entro un anno da quando ho iniziato a sentire queste cose. Infatti chi arriva a me, molte persone che arrivano a me non arrivano semplicemente perché mi hanno scoperto ieri su YouTube, arrivano da me perché mi seguivano magari da 1 mese o da 2 mesi, se non da 6 mesi su YouTube. E quelle persone hanno molto più vantaggio di le persone che arrivano a me, non mi conoscono e dicono ok, adesso dimmi cosa devo fare e pretendono magari che le cose funzionano in una settimana. Quelle persone non hanno la maggior parte dei benefici delle altre persone. Cioè non vuol dire che non le avranno, ci metteranno leggermente di più. Poi dipende anche da ogni persona, da ogni problematica. Ragazzi, sono in chiusura, sono arrivato al 49esimo minuto, grazie mille per il vostro supporto. Lunedì esce un nuovo episodio, leggo l'ultima cosa, sto riprendendo in mano la mia vita, non vedo l'ora di fare un percorso personalizzato con te, sto facendo l'autoipnosi di guarigione e non ne sono riuscito a leggere per l'ultima parte. Grazie per il messaggio, ripeto, quelli che avete scritto poi li rileggo dopo questa live e vi rispondo ad ognuno. Vi dicevo, questo lunedì che esce, che arriva, esce un altro episodio, ne uscirà uno alla settimana e poi insomma le live come queste continuerò a farle perché noto che le live danno molto più supporto di quello che pensavo. Me lo dite in tanti che le live è un modo insomma per dialogare con voi, è molto più efficace secondo me dei normali video. Ok?
La meditazione, ragazzi, è importante perché sono circa 3-4 giorni che non medito la mattina e lo noto perché ho meno focus in quello che faccio. Anche 2-3 minuti, mettetevi in silenzio, chiudete gli occhi e abbassate le spalle e sentite il corpo. Alla fine il corpo vuole essere sentito. Quando la consapevolezza rientra dentro è come se quell'energia si espandesse e tutto ritorna in equilibrio. Molte volte la nostra consapevolezza sta al di fuori, su uno schermo, su un qualcosa di piccolo e ci dimentichiamo che ci sono cose molto più importanti, magari guardare il cielo, avere conversazioni con le persone, abbracciare una persona, mettere i piedi a terra grounding, quindi col terreno, con l'erba, portare su quell'energia dalla terra, questo è importante, oppure chiudere gli occhi e entrare nel mondo interno, ascoltare il respiro, stare lì 1, 2, 3 minuti, semplicemente ascoltando il respiro, i pensieri navigheranno e tu ritornerai nel centro, che è il tuo respiro. Ricordo sempre che il respiro è la tua ancora, quindi respiro, meditazione sono le due cose che tutti i miei clienti hanno trovato, diciamo, in queste due cose la soluzione. Ovviamente c'è la prima parte che è la consapevolezza tramite l'informazione e l'educazione. Quindi non abbiate paura del dolore, perché il dolore ha uno scopo, che è quello del cambiamento. Quindi state cambiando, va ben così, se c'è tanto dolore, non dico accettatelo, perché anche questa parola è molto difficile, accoglietelo per come potete, non strafate nel giorno dicendo adesso io mi faccio 100 meditazioni piuttosto che tantissimo movimento fisico, ci sono dei giorni in cui dovete fare anche meno, non è necessario fare tanto, ma consistentemente, con costanza giornalmente. Quanto ci mettiamo per ritornare nella condizione ideale? Ho visto di tutto, ho visto persone che sono ritornate in 2 o 3 mesi, ho visto persone in 6 mesi, ho visto persone che sono ritornate dopo un anno, però dipende veramente dall'obiettivo che vogliamo. Dobbiamo fissarci un obiettivo e dire perché voglio ritornare a stare bene, perché voglio ritornare a fare le giornate in montagna. Ok, quello è l'obiettivo, ci mettiamo l'obiettivo su quello. L'obiettivo non è mai, e lo dico spesso, ma non è mai l'assenza del dolore, ma è il ritorno all'attività. Quindi ricordati, perché vuoi abbassare il dolore? Per fare che cosa? Per ritornare a che quale attività? Perché semplicemente dire non voglio sentire dolore non ha senso, perché il dolore ha un senso. Quindi semplicemente di cos'è che voglio essere, cos'è che voglio raggiungere, che non faccio adesso. Allora lì poi inizia la guarigione, perché l'obiettivo deve essere sempre sull'attività e non sui sintomi, non sulla quanti sintomi sentiamo e qual è la gravità del sintomo. Grazie ragazzi, ci vediamo alla prossima live, anzi a lunedì per chi mi segue su YouTube. A presto.